Musica Campionato regionale motocross Emilia Romagna, Monte Coralli, Faenza, 1 maggio 2012 Primo Memorial Morina Fabrica MX1, gara 1 5 secondi Partiti Nella prima curva si presenta prima il numero 12, Petruziello, ma Roncaglia, Marco, 188, stringe e passa in testa Roncaglia, 188, 8, Ravaglia, Cristian, 111 degli esposti, Davide Ancora Marco Roncaglia, 188, che conduce su KTM Primo giro, 188, Roncaglia, Marco, seguito da 8, Ravaglia, Cristian, 111 degli esposti, Davide Conduce Roncaglia, Marco Segue, Ravaglia, Cristian, degli esposti, Davide 27 al Dini, Marco Ravaglia, Cristian, degli esposti, Davide Ravaglia, Cristian, degli esposti, Davide Ravaglia, Cristian, degli esposti, Davide Marco Roncaglia, tallonato da degli esposti 111 degli esposti, si fa sotto, seguito da 8, Ravaglia, Cristian e 70, Bertugli, Davide Aldini Marco e Debbie Filippo La tua parte, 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 la 111. Degli esposti Davide si porta in prima posizione. Roncaglia resiste, ma degli esposti si presenta per primo la curva del piazzale di partenza. Bertogli Davide, Ravaglia Cristian e Deppi, sempre degli esposti Conduce, quinta posizione 22, Deppi, Lingo. Degli esposti Conduce, 111. Tallonato da Roncaglia. Degli esposti e Roncaglia sono stati raggiunti dal numero 70 Bertogli Davide. Conduce degli esposti Davide, seguito da Bertogli Davide 70 che ha passato Roncaglia Manco. Quarto Deppi, Filippo. Ventura. Ventura. Vervo. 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 Un problema per degli esposti che viene quasi tamponato dal numero 70 per dubbi, viene passato anche da Marco Roncai nel 188. La lotta per la prima posizione è tra Marco Roncai a 188 e Bertù di 70, seguiti da Deppi, un problema per il numero 8, Ravaglia Cristian che si ferma in una brutta posizione. Conduce Bertù di Davide, seguito da Marco Roncai nel 188 e da Filippo Deppi nel 22. Quarta posizione per il 27 Aldini Marco. Ultimo giro, 70 Bertugli, 188 Roncai a 22 Deppi. Bandiera per 70 Bertugli, Davide, 188 Roncai a Marco, 22 Deppi, Filippo. Finisce così questa bellissima gara ricca di colpi di scena. Finisce così questa. Finisce così. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.